Ati carissimo, ancora oggi noi ringraziamo il Signore nostro Dio. È il Dio grandissimo che non ci abbandona mai. Il Dio potente che noi abbiamo, Padre. Vogliamo dire Signore grazie per oggi. Noi ringraziamo il Signore nostro Dio perché nella sua vita che noi viviamo, nella sua grazia che noi ci troviamo ogni giorno, Signore che ci mantiene in piedi, per la sua grazia noi ci siamo trovati ancora oggi. Vogliamo benedire il nostro Padre. In nostra ultima video abbiamo detto che è permesso in Gesù Cristo che Dio ci ha grandemente benedetto. La Bibbia ci insegna, Efesini 1, versetto 3, che è permesso in Gesù Cristo che voi avete ricevuto tutta la benedizione che Dio aveva programmato per voi. E lì sempre la Bibbia ci insegna, Efesini 2, che è permesso in Gesù Cristo che voi avete ricevuto la grazia. Nel suo sangue la Bibbia ci insegna che noi abbiamo la salvezza. La Bibbia ci insegna che Cristo è il nostro Salvatore. Perciò noi abbiamo insegnato che permesso in Gesù Cristo ci sono tanti vantaggi che Dio ci ha fatto. Permesso in Gesù Cristo che la riconciliazione è arrivata. Romani 5, versetto 1 e 2 ci insegna che permesso in Gesù Cristo adesso noi abbiamo pace con Dio. La Bibbia ci insegna che permesso in Gesù Cristo, Romani 8, versetto 1 e 2, che permesso in Gesù Cristo la condannazione è stata distrutta. Quindi la condannazione che era contro di noi, permesso in Gesù Cristo, questa condannazione è stata distrutta. La Bibbia ci insegna e ci incoraggia a camminare sempre come la sua parola. Se noi decidiamo di camminare come la parola di Dio, lo Spirito di Dio rimarrà sempre con noi. Se noi decidiamo di obbedire quello che il Signore insegna, se noi decidiamo di credere quello che Dio ha fatto permesso in Gesù Cristo, la vittoria sarà sempre e il maligno non ci può toccare. Perché la Bibbia ci insegna, Gesù insegna un giorno, ha detto Giovanni 12, versetto 46, che io sono la luce. Chiunque crede in me, chiunque cammina con me, il tenebre non lo può toccare. Quindi Gesù insegna che coloro che vengono da me, il maligno non li può toccare. Quindi abbiamo detto che permesso in Gesù Cristo che noi abbiamo la pace di Dio. Permesso in Gesù Cristo, se noi preghiamo Dio, ascolta la nostra voce. E questo cosa si fa permesso in Gesù Cristo. Quindi Cristo è la nostra vita. La Bibbia ci insegna che è permesso di Lui in Gesù Cristo che il vostro maledizione è stato tolto. Se noi leggiamo Galati 3, versetto 13, la Bibbia ci insegna che Cristo ci ha tolto la maledizione. Perché nel piano di Dio non c'è la maledizione contro di noi. E la volontà di Dio è che noi viviamo ogni giorno nella pace e la gioia. La volontà del nostro Padre è che noi viviamo tutti i giorni nella sua presenza. Questo si fa permesso in Gesù Cristo. Coloro che credono in Cristo in Gesù, la Bibbia ci insegna se voi credete in me, se mettete le mie parole in pratica, se le mie parole si trovano in voi, la vittoria vi accompagnerà ogni giorno. Quindi è permesso in Gesù Cristo che noi abbiamo la vittoria. Abbiamo vinto permesso in Gesù Cristo. Quindi Cristo ci ha dato la vittoria. Permesso in Gesù Cristo, noi siamo stati chiamati figlioli di Dio. Perché la Bibbia ci insegna, se noi leggiamo Giovanni 1, versetto 12, la Bibbia ci insegna che tutti coloro che hanno accettato in Gesù Cristo, tutti coloro che hanno creduto in Gesù Cristo, Dio Padre ha dato autorità affinché loro diventino i suoi figlioli.
La Bibbia ci insegna a Galate che adesso voi siete tutti figli di Dio, voi tutti che siete battezzati in Cristo in Gesù. Sono le cose che non si può cambiare, sono le cose che noi dobbiamo credere e cammina tutti i giorni come la sua parola. La Bibbia ci insegna, se noi mettiamo la sua parola in pratica, lì che arriva il nostro tema di oggi, la responsabilità personale. Quindi dobbiamo decidere noi stessi a amare il Signore. Dobbiamo decidere a obbedire quello che il Signore ci insegna. Noi dobbiamo decidere a osservare la sua parola nel nostro cuore. Noi dobbiamo decidere a badare noi stessi. Noi dobbiamo decidere a dire la verità. Noi dobbiamo decidere a dire la verità e a camminare nella giustizia. Noi dobbiamo decidere di rimanere nella luce. Noi dobbiamo decidere di osservare la giustizia. Questa è la nostra responsabilità che Dio ci ha dato. Voi avete la volontà di scegliere in Gesù Cristo, di credere in Lui e di battezzare il suo nome. Noi tutti abbiamo la volontà di scegliere Cristo, di obbedire quello che la sua parola insegna. Se noi facciamo così, il Signore rimarrà con noi. Se noi scegliamo in Gesù Cristo, il nostro unico Salvatore, il Signore rimarrà con noi. Se noi decidiamo di obbedire, di vivere come il Signore vuole, la sua presenza rimarrà con noi. Noi siamo responsabili di scegliere, ascoltare quello che il Signore insegna. Noi siamo responsabili a obbedire, a ascoltare la sua voce, a fare quello che il Signore dice. Perciò oggi noi andiamo a leggere alcuni passi. Se voi avete la Bibbia, leggiamo insieme nel nome di Gesù. Vi ricordate che la Bibbia ci insegna che tutte le cose che voi volete fare sulla terra, fatelo nel nome di Gesù Cristo. La Bibbia ci insegna, Colossensi 3, versetto 17, tutte le cose che voi deciderete di fare sulla terra, dovete fare nel nome del Signore Gesù. Perché nel suo grande nome che voi siete stati salvati, e se voi volete fare qualcosa, fatelo nel suo nome. Perché ogni volta che voi fate le cose nel suo nome, Lui sarà sempre presente. La Bibbia ci insegna, dove 2 o 3 si radunano nel mio nome, io sarai in mezzo di loro. Per mezzo di Gesù Cristo, il Dio Padre ascolta. Per mezzo di Gesù Cristo che noi siamo stati guariti. Nel suo grande nome che noi abbiamo la gioia. Per mezzo di Gesù Cristo che il maligno non può entrare. Nel suo grande nome noi abbiamo la capacità. Per mezzo di Gesù Cristo noi camminiamo nella luce. Se avete la Bibbia andiamo a leggere oggi nel nome di Gesù Cristo. Lo troviamo cosa passa lì a Proverbio 13, versetto 3. Proverbio 13, versetto 3. La Bibbia ci insegna che custodisce la tua bocca. La tua bocca, custodisce la tua bocca. Custodisce la tua bocca. Protegge la propria vita. Chiunque custodisce la tua bocca, tu proteggerai la tua propria vita. Se noi custodiamo la nostra bocca, se noi badiamo le parole che escono dalla nostra bocca, la Bibbia ci insegna che voi proteggete la vostra vita. Allora io non voglio che la mia vita sia distrutta, perciò io parlerò quello che il Signore dice. Mi mediterò la parola del Signore, io parlerò quello che il Signore insegna. Io prenderò i pensieri del Signore. Perciò la Bibbia ci insegna, i vostri pensieri non sono i miei. Allora se noi prendiamo i pensieri del Signore, se pensiamo come il Signore pensi, se parliamo come il Signore parla, se noi agiamo come il Signore lo fa, se noi facciamo quello che Dio ci insegna, la vittoria sarà sempre. Qua la Bibbia ci insegna, custodisce la tua bocca, protegge la propria vita.
ma chi apre troppo la sua labbra va incontro alla rovina. Chi parla senza la parola, chi parla con la sua intelligenza, chi parla come pensa, chi parla senza la voce, chi parla senza Dio, rincontrerà sempre rovina. Perciò noi preghiamo nel nome di Gesù, affinché il mio linguaggio sia controllato. Diciamo, Signore, da oggi voglio parlare come parla tu. Voglio che la tua parola sia nel mio cuore. Ho capito oggi che io sono responsabile della mia vita. Quindi perciò io deciderò di prendere